Proaglio, il nome forse deriva dal latino pro vallem, davanti alla valle, oppure ha un'origine diversa da un antico prova, preva, preda, che significa un lembo di terra al di sopra di un colle, e ci si aggiunse poi il latino alius, che veniva usato come terminazione della parola. In ogni caso, questa definizione è particolarmente adatta a un territorio che si sviluppa come una specie di piccola vallata su di un lato della Valsabbia. Una vecchia santella sull'antica strada che congiungeva i due comuni, passando per Arvenino, indica ancora il confine tra le due zone. Provaglio Valsabbia è il nome che venne dato a questa zona nel 1928, quando vennero unificati i due comuni precedenti, Provaglio di Sopra e Provaglio di Sotto. Provaglio, dunque, è un nome collettivo di diverse frazioni sparse in questa piccola vallata. Non è il nome di un paese, di una frazione particolare. Nelle immagini vedete le due frazioni principali di Provaglio di Sopra, Livrio e Arveaco. Provaglio di Sopra, qui vediamo la frazione di Arveaco, che viene a crearsi la tradizione di una festa periodica in onore di Maria Assunta. Dal 1919 questa festa si svolge ogni 10 anni nel nono anno di ciascuna decade. A Maria Assunta è dedicata la pieve di Provaglio di Sotto. Da qualche decennio anche a Provaglio di Sotto si svolge una festa decennale in onore della Madonna, ma l'anno precedente rispetto a Provaglio di Sopra, cioè nell'anno ottavo di ciascuna decade.